Benvenuti telespettatori di Telerent 7 Gold, canale 15 del digitale terrestre. La puntata del mercoledì di penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Oggi una puntata interamente dedicata al campionato di Serie D che tra l'altro ha festeggiato finalmente e certamente con grande merito la vittoria finale del girone da parte della Gelbison che per la prima volta la prossima stagione giocherà nel campionato di Lega Pro. Per parlare di Serie D abbiamo mister Pierpaolo Alderisi. Ciao Pierpaolo. Ciao Ettore, grazie di avermi. Hai seguito il campionato di Serie D? Sì, certamente. Ovviamente. È stato un campionato molto interessante, soprattutto perché questa Gelbison inaspettatamente al di fuori veramente dei pronostici ha sbancato il girone, ma anche le altre non hanno scherzato, Cavese, FC Lamezia Terme, Città di Aciriale e ci metterei dentro anche il miracolo Città di Sant'Agata. Assolutamente, è stato un campionato dai valori tecnici elevati, dove molte squadre si sono organizzate bene e per tempo stavolta. Per un attimo da tifoso del comprensorio speravo che la Cireale riuscisse a ottenere qualcosina in più, ma resta comunque una stagione assolutamente positiva. Per quanto riguarda il Città di Sant'Agata, che credo che sia stata la vera sorpresa, ed essendo una squadra siciliana ci fa enormemente piacere. Parli poco della Gelbison però, un parere? La Gelbison è una squadra che ha cavalcato questo campionato sostanzialmente perché è stata ai vertici praticamente quasi dall'inizio del torneo, un torneo lunghissimo, estenuante, molto difficile e quindi credo che poi alla fine abbia strameritato questa vittoria, l'ha ottenuta in mezzo a tante difficoltà con merito e quindi complimenti a loro. Tra l'altro raggiungere la Lega Pro non è mai facile, però quando la raggiungi mantenerla è ancora più difficile. E cambiano un po' di prospettive, cambia la gestione economica, cambia la gestione amministrativa, si va nei professionisti e al di là dei contesti tecnici poi ci sono tante altre cose a livello organizzativo e gestionale che devono cambiare e vanno curate bene. Mi auguro per loro che riescano perché poi la permanenza è difficile andare in Lega Pro ma è ancora più difficile restarci. Certamente, un plauso va anche e soprattutto a questo Gianluca Esposito, lo scorso anno allenatore del Santa Maria Cilento, quest'anno per la prima volta si è cimentato in un progetto importante, grosso, impegnativo e ha risposto con i fatti, con un bel gioco anche, con una vittoria finale che a questo punto è veramente detta da tutti super meritata. Assolutamente, credo che abbia fatto poi, voglio dire, quando vinci un campionato è sempre difficile, quindi il plauso va alla società, va ai giocatori, ma va ovviamente anche all'allenatore che ha dimostrato anche nei momenti di difficoltà di saper tenere la barra dritta ha saputo anche dare un'identità anche molto pragmatica a questa squadra. Perché l'ho vista giocare diverse volte, nel momento in cui bisognava essere pratici la squadra riusciva ad esserlo e questo è merito anche dell'allenatore. Tutto questo però nasce anche perché all'interno della squadra aveva dei giocatori che con quell'esperienza potevano certamente poi valutare la forza della partita e portarla dalla loro. È chiaro, ma voglio dire per vincere... E in Serie D credo che sia fondamentale. Assolutamente, la lettura delle situazioni durante l'arco della partita e durante l'arco della stagione sono fondamentali. Tu da allenatore le puoi predicare, ma poi chiaramente chi le mette in pratica sono i giocatori. Credo che l'organico della Gelbison da questo punto di vista abbia dimostrato di tutto rispetto. Un valore assoluto. Guardiamo subito la schermata dei risultati, le partite che si sono disputate domenica, penultima giornata di ritorno per quanto riguarda la stagione. Santa Maria Cilento batte Portici 4-2, Castrovillari batte Licata 3-1, Città di Aciriale, Città di Sant'Agata 1-1, Cavese batte Cittadinova 1-0, Trapani Paternò 2-2. Giarre 1946 batte San Luca 5-1, Rende Calcio batte Real Aversa 2-0, San Cataldese FC Lamezia Terme 1-1 ed infine Gelbison batte Troina 3-0. Classifica finale con la vittoria matematica del campionato da parte della Gelbison, prima in classifica con 78 punti, con 74 la Cavese 1919, 69 Città di Aciriale, con 66 punti FC Lamezia Terme, 60 Città di Sant'Agata, 52 punti il Cittanova, 50 il Licata, 49 il Paternò, 47 punti per il Santa Maria Cilento, 46 Real Aversa 1925,
con 41 Trapani e Portici 1906, 40 punti San Cataldese e San Luca, 36 per Giarre 1946 e Rende Calcio, 35 il Castrovillari, con 26 punti il Troina, 14 il Biancavilla, già matematicamente retrocesso. Si torna in campo per l'ultima giornata domenica, eccolo qua il tabellino degli incontri. Biancavilla Castrovillari, Cavese 1919 Città di Aciriale, FC Lamezia Terme Rende Calcio, Gelbison Santa Maria Cilento, Licata Giarre 1946, Paternò Cittanova, Portici 1906 San Cataldese, Real Aversa 1925 Trapani, San Luca Troina. Riposerà il Sant'Agata. Vogliamo anche ricordare che oggi si recupera la partita tra San Luca e Santa Maria Cilento. E parliamo proprio del Santa Maria Cilento, che vince in casa contro il Portici 1906, partita abbastanza facile per la squadra del Santa Maria, che comunque ha disputato un campionato un po' amorfo, Pierpaolo, perché insomma in società all'inizio l'obiettivo non era dichiarato, ma quantomeno quello di raggiungere i playoff, quindi c'è anche un po' di delusione per questa classifica un po' deprezzata. Quando imposti una stagione, ti dai degli obiettivi, è chiaro che non giochi da solo, poi ci sono tante vicissitudini, no? Ci sono anche altri avversari, poi il campionato di Serie D è un po' particolare perché trovi sempre delle incognite dietro l'angolo, come squadre che non ti aspettavi che potessero fare. La Cireale ad esempio è una squadra che è partita in sordina, però poi ha dimostrato di avere i valori per disputare un campionato importante. Chiaramente quando poi emergono queste realtà vanno a togliere punti ad altre realtà che magari avevano dichiaratamente l'obiettivo dei playoff e poi alla fine nel computo totale dei punti non ci arrivi più, quindi è quello che credo sia successo al Santa Maria Cilento. Santa Maria Cilento che lo scorso anno era proprio allenata da Esposito, quindi l'intelaiatura che avevano, l'anno scorso avevano anche per l'occasione raggiunto una posizione interessante. Con quell'intelaiatura qualche inserimento in più forse avrebbe permesso una posizione migliore? Ma probabilmente, dico, la costruzione della squadra è stata fatta anche con criterio, però è chiaro che poi alla fine in un campionato una vince, le altre fanno i playoff e le altre anche si perché devono il campionato è talmente lungo che non è pensabile insomma, racimolare tantissimi punti quotidianamente. È poi le trasferte in Serie D sono molto complicate, trovi ambienti difficili, si perdono tanti punti in trasferta e quindi quando succede questo, ti ripeto, nel computo complessivo dei punti ti ritrovi qualcosa in meno e quel qualcosa in meno determina il fatto che tu faccia o non faccia i playoff. Guardiamoci a questo punto gli highlights, la vittoria del Santa Maria Cilento 4-2 contro il Portici 1906. E l'ultimo atto della regular season. Buon pomeriggio dallo stadio Antonio Carrano di Santa Maria di Castellabate. La polisportiva riceve sul campo amico il Portici. È la 37esima giornata del girone di ritorno. E intanto si comincia qui al Carrano per quest'ultima partita del girone di ritorno. Attenzione però adesso perché c'è Manfrelotti, fa tutto bene, il palo! Colpo di testa di Calvanese, miracolo di Stagkos. Simonetti dentro per Maggio, la conclusione di prima da parte di Maggio. Avanza Rafael Conios per Maggio, stavolta è regolare la posizione di Maggio, arriva il diagonale di Maggio. Attenzione perché qui Campanella non si intende con Stagkos e il Portici passa in vantaggio con Manfrelotti. Gabbionetta. Fa tutto solo Gabbionetta, in area di rigore Gabbionetta e arriva il pareggio della Santa Maria al 6° minuto con Gabbionetta. Arriva velocissimo Ventura a destra, Todisco preferisce andare da Maggio, la posizione regolare da parte di Maggio e arriva il 2-1 con Domenico Maggio che al 9° minuto raccoglie l'assist di Todisco. Pallone buono per Gabbionetta, torniamo subito in cronaca, Gabbionetta in area di rigore, Gabbionetta trova la doppietta e anche il gol del 3-1. Simonetti, pallone per Kunzi, stavolta è regolare la posizione di Kunzi, Kunzi sterza, Kunzi,
e arriva la traversa di Culzi. Pallone dentro per Giovanni Romano, su di lui c'è Campanella, bravo ancora Stagokos. Filogamo, pallone per Romano che cerca la conclusione. Filogamo dentro per Manfredotti e arriva il gol del 3-2. Pallone per Tandara, ha il jolly Tandara e stavolta non sbaglia. E arriva il triplice fischio del direttore di gara. Santamaria che saluta il pubblico amico con una splendida vittoria. Potevamo chiuderla prima, come al solito ci complichiamo un pochino la vita, però era importante vincere, era importante dare un segnale che la squadra è viva. Venivamo comunque da 2 sconfitte consecutive, tolto la partita vinta a tavolino perché il Biancavilla non si è presentato, quindi ci tenevamo a vincere poi davanti al nostro pubblico per regalare una gioia ai nostri tifosi. Però bisogna analizzare tutti gli aspetti, che ci sarà modo e tempo per farlo. Ci teniamo stretta questa vittoria e speriamo di concludere ancora meglio. Io ho avvertito una maturazione che è migliorata nell'arco dell'anno. Sicuramente, specialmente in casa, potevamo fare meglio. Qualche partita la potevamo gestire meglio, vincerla, poteva diventare un nostro fortino, perché poi se analizziamo un pochino i numeri ci sono venuti meno quelle 2-3 partite in casa dove abbiamo toppato. A mio avviso, se non l'avessimo fatto saremmo a parlare di altro. Purtroppo bisogna crescere e il pubblico ha capito, ci è stato sempre vicino. Il secondo anno ci accingiamo a disputare il 3° anno consecutivo di Serie D. Io come ho sempre detto dall'inizio, bisogna crescere tutti e quindi ben venga questa crescita che parte dal pubblico per poi trasferirla a tutti noi. Per buona parte della stagione il Licata di Romano ha certamente disputato un campionato interessantissimo. Forse qualche punto perso durante i momenti di pausa hanno evidentemente determinato una limitatezza forse della squadra licatese, ma rimane comunque che ogni qualvolta è scesa in campo con un gioco ha fatto sempre bella figura. Romano è un allenatore di altissima esperienza, un profilo assoluto per questa categoria, quindi voglio dire ha saputo portare la nave in porto, lo ha fatto anche con una discreta serenità. La squadra ha espresso non aveva la pressione della piazza di gioco e credo che comunque sia, sebbene Licata sia un grosso centro, attualmente questa è la dimensione più consona. Quest'anno loro si sono concentrati tantissimo sul settore giovanile, hanno fatto cose abbastanza importanti, stanno continuando a programmare lì dal settore giovanile e se il Presidente vorrà continuare su questa strada credo che negli anni ne coglieranno i frutti. Tra l'altro quest'anno sicuramente hanno raccolto un frutto importante, questo Samaché, questa furia della natura che credo che sia un giocatore abbondantemente pronto anche secondo me per la Serie B. Voglio dire, è un giocatore che ha delle caratteristiche che saltano subito all'occhio, insomma. Fisico, potenza, coordinamento. Assolutamente, quindi è un profilo che potrebbe interessare. Poi chiaramente sai, ci sono anche le stagioni dove ti va tutto bene, le stagioni invece dove fai fatica a prendere il ritmo. Lui è un giocatore che secondo me ha bisogno di prendere questo ritmo, di trovarlo, però una volta trovato insomma ha dimostrato quello che va. Ci vogliono veramente i cannoni per fermarlo, perché ha dimostrato veramente uno strapotere fisico impressionante, certamente in Serie D fondamentale tra l'altro, no? Sì, voglio dire è un giocatore che come notavi giustamente tu può anche accostarsi come profilo anche a categorie superiori. Bisognerà capire se riuscirà a confermarsi nei prossimi anni. Quello che ha fatto vedere quest'anno sicuramente è qualcosa di assolutamente positivo. Che stagione è stata invece per il Castrovillari, che tra l'altro vincendo ancora può sperare potenzialmente in una salvezza diretta per il gioco dei 10 punti nei confronti della squadra di Galfano?
Voglio dire, è stato un campionato anche lì, insomma, tra alti e bassi, con un rendimento non sempre costante, e chiaramente quando tu affronti campionati di questo tipo, avere un rendimento altalenante, non parlo tanto di prestazioni, ma soprattutto di risultati, è chiaro che questo ti può pregiudicare il raggiungimento di un obiettivo. Come dicevi, nella fattispecie loro sono ancora in corsa e quindi è una buona squadra, ha un ottimo allenatore, l'organico è un buon organico per la categoria, quindi se riescono a valicare questo limite dei 10 punti di stacco, credo che... C'è anche il Giarre che gioca in questo gioco, Assolutamente. Vedremo come andrà a finire. Per intanto ci guardiamo il servizio, la vittoria del Castrovillari 3-1 contro il Licata di Romano. Il Castrovillari nella penultima gara della regular season del campionato di Serie D archivia la pratica Licata. Nei primi 11 minuti solo tanto possesso, con qualche fiammata del Licata nelle ripartenze. Al minuto 13 la prima conclusione verso la porta siciliana, con Rosi, il destro dal limite, trova pronto alla parata Moschella. Al minuto 23 buona percussione di Carrozza da sinistra sulla corta respinta di Brunetti, prova la volée Trofo. Il destro a volo del numero 20 finisce alto sulla traversa. Al 26esimo la svolta, Teiu sfonda in mezzo, Pedalino gli frana addosso, l'arbitro da buona posizione non ha dubbi ed indica il dischetto. Dagli 11 metri lo specialista Tripicchio non sbaglia, Castrovillari 1, Licata 0. Match in discesa per i rossoneri che sulle ali dell'entusiasmo al 30esimo si rendono ancora pericolosi con Strumbo. Il colpo di testa del capitano trova sulla traiettoria Gueye. Al 36esimo la prima occasione per gli ospiti, il tiro di Samà che da buona posizione trova sulla traiettoria Iolfi. Al 38esimo ci prova Azzaro, il destro del numero 11 non trova lo specchio. In chiusura di tempo Iolfi salva in angolo il pericoloso cross basso di Samache. Si va così al riposo con i padroni di casa in vantaggio di un gol. Nella ripresa i rossoneri provano a chiuderla, già al secondo minuto Tripicchio su calcio di punizione sfiora la porta siciliana. La risposta dei gialloblu con Gueye, il destro a giro finisce di poco a lato. All'8° i padroni di casa raddoppiano. Teiu si procura un calcio di punizione in zona Tripicchio. Il numero 10 sistema il pallone con cura e scaglia nell'angolo un sinistro di rara precisione e potenza, niente da fare per Moschella. 2-0 e doppietta personale per il fantasista rossonero. Sul 2-0 il Castrovillari ritira un po' il fiato e il Licata guadagna campo. Al 15° Teiu leva il pallone dalla disponibilità dei suoi re al momento del tiro. Al 24° Orlando sorvola la traversa con un piattone dal limite. Al minuto 34 i rossoneri calano il tris. Ancora Andrea Tripicchio, ispiratissimo, su calcio di punizione apparecchia per Strumbo che di testa insacca. 3-0 e gara praticamente chiusa. Nell'ultimo dei 3 minuti di recupero il Licata accorcia le distanze con Samache che raccoglie un cross dalla destra di Gueye e di testa batte Aiolfi. Il Castrovillari guadagna 3 punti determinanti in chiave salvezza e diventa assoluto protagonista del suo destino nell'ultima gara di questo campionato, in quel di Biancavilla. Poc'anzi parlavamo del Città di Aciriale. Beh, hai detto bene, comunque è stata una stagione importantissima. Forse dopo la vittoria con la Gelbison le cose si sono complicate in maniera esagerata, perché poi andare a recuperare tutte quelle partite certamente non è facile. Giocavi quasi una volta ogni 3 giorni. Non lo so, l'impressione che ho avuto io è che quella partita paradossalmente abbia determinato involontariamente nella testa del gruppo una sorta di raggiungimento di appagamento. Appagamento, esattamente, involontario, Certo. perché poi quella in realtà doveva essere l'inizio di una seconda fase dove la Ciriale poteva a quel punto sperare con i recuperi di ottenere una posizione veramente di primissimo livello in classifica. E invece dopo quella partita, secondo me, insomma, il gruppo involontariamente, che comunque ha fatto una grandissima rincorsa, forse ha pagato non tanto fisicamente quanto mentalmente tutte le energie spese in quella rincorsa, culminate con la vittoria appunto con la Gelbison, e poi piano piano, insomma, si sia E il tracollo poi è stato, guarda caso, in casa contro il Castrovillari. Assolutamente. No? Lì anche forse probabilmente hanno
decisamente abbandonato l'idea. È chiaro che della Lega loro, Pro. partendo da quella rincorsa, non potevano sbagliare un colpo, e quindi già è una situazione difficile. Poi il dispendio di tutte quelle energie fino alla partita con la Gelbison, e anche poi la sconfitta col Castrovillari, e anche quella del Falcone Borsellino col Paternò, Sì. hanno, diciamo, determinato Il crollo definitivo. rispetto o meglio, il cambiamento. Io non parlerei di crollo, perché secondo me, Ettore, è stato comunque un campionato assolutamente positivo da parte della Certo, Cireale. condivido Però è questa chiaro che a cosa. quel punto credo alla piazza ci credesse, anche il gruppo, il giocatore, l'allenatore ci credessero, quindi è stato un peccato, però dico, è stata anche una rincorsa veramente encomiabile, cioè hanno fatto cose importanti fino a quella partita, poi secondo me hanno perso un po' di smalto a livello mentale. È vero. Tra l'altro domenica ad Aci Sant'Antonio hanno pareggiato con questa rivelazione Città di Sant'Agata. Tu conosci personalmente Giampà, Sì, esatto. è stato un allenatore che veramente ha tirato fuori dal cilindro un gioco, un'identità che il Città di Sant'Agata ha messo in campo nei confronti anche di squadre con un blasone più forte. Sì, devo dire che comunque Giampà è un allenatore che, come dicevi, conosco bene, è un allenatore che trasmette molto entusiasmo e ha le idee molto chiare, per cui anche dalla salvezza dell'anno scorso ottenuta praticamente in extremis ha ritassellato la squadra, no? Andando a fare quegli innesti giusti, ha continuato a proporre le sue idee e stavolta facendolo dall'inizio dell'anno, e i risultati si sono visti, quindi grande Lo ha merito per aiutato lui. l'ambiente probabilmente, la non pressione sul risultato che poteva essere, che so, Ettore, al di là della categoria, il playoff. quando alleni per esempio da Cireale, al di là della categoria, è una piazza che comunque inevitabilmente ti spinge a dare qualcosa in più, però ti mette anche tanta pressione addosso, quindi è completamente diverso allenare in una piazza come il Sant'Agata o allenare in una piazza come Cireale. Però Giampà in quel contesto lì è riuscito, credo, a ottenere grandi risultati e una posizione più che decorosa in classifica. Tra l'altro giocherà il playoff con la Cavese, che ha battuto in casa. Che ha battuto in casa. Poi le gare di playoff e di Sì. playout, tu mi insegni che non c'entrano più nulla con quello che è accaduto in campionato. Io la disegno come una vera e propria passerella finale della stagione. Assolutamente, poi i valori spesso vengono sovvertiti, capita spesso che la squadra che nel regular season è andata 2 volte a perdere con la squadra che affronta il playoff o il playout poi vince, quindi è un terno al lotto. Il playoff è una gara che non fa parte del campionato, è una cosa a sé. Guardiamoci gli highlights, pareggio tra Città di Aciriale e Città di Sant'Agata. Buon pomeriggio da Giorgio Cavallaro e benvenuti allo stadio comunale di Aci Sant'Antonio. È la 37esima giornata e tra pochissimo i Granata di Mister De Sanz affronteranno il Città di Sant'Agata di Mister Giampà, nonché una delle sorprese più importanti di questa stagione. E adesso arriva il fischio, è iniziata per davvero Cireale Sant'Agata. Con il primo possesso Cireale e il lancio di Lodi per la testa di Ricciardo. Prova a scodellarla col mancino verso Squillace che prova la botta. La legge male D'Alterio, c'è il gol del Città di Sant'Agata, incredibile, l'appoggio per Squillace che si sovrappone, il cross, occhio ad Alagna e la parata stavolta di D'Alterio, Catalano ovviamente dalla bandierina. Strano posizionamento quello dei giocatori del Città di Sant'Agata, del cross, un secondo palo, il palo addirittura di Catalano con D'Alterio immobile. Bella questa traccia per Correnti che la mette al centro per Russo che da 2 passi si divora un gol clamoroso. Sbaglia Lagna, ancora Lodi, il cross sul secondo per Russo al volo. Sul punto di battuta, il fischio del direttore di gara, va Lodi col mancino. Pallone messo fuori, resta lì la Cireale in pressione con Lodi che scodella al centro, il pallone che non entra, clamoroso, no, il gol della Cireale, sì, è entrato il pallone
è entrato il pallone, il gol di Ciccio Lodi dovrebbe essere, però occhio qui al colloquio tra il direttore di gara e l'assistente che annulla appunto il gol e adesso vanno a protestare invece i giocatori dell'Acireale. Bella questa situazione, coinvolto lo Monaco, il cross di Russo sul secondo palo per Ricciardo di testa che non trova lo specchio. Occhio a Catalano che entra nel rigore, Catalano salta anche Lodi, Catalano rientra col destro, D'Alterio sulla linea la salva, Tumminelli deve provare a mettere qualche pallone al centro, occhio qui a Ricciardo, Ricciardo prova il pallonetto dove c'è Correnti! Riccardo Correnti di testa su assist di Ricciardo, pareggia la Cireale, la firma del numero 11 Riccardo Correnti, 1-1. Possibilità per la Cireale con D'Alterio che va lungo ed è l'ultimo frame di questa sfida, il rilancio dell'estremo difensore della Cireale. Termina qui la propria regular season. Dallo stadio comunale di Aci Sant'Antonio è tutto, da Giorgio Cavallaro è tutto, un saluto. Città di Sant'Agata che domenica riposerà per quanto riguarda il turno di campionato e poi ritornerà in campo per la finale playoff contro la squadra della Cavese. Una Cavese che sino all'ultimo insomma ha cercato di agganciare questa Lega Pro, non ci è riuscita. C'è del rammarico credo, perché forse qualche punto perso per strada adesso insomma lo stanno pagando, lo hanno pagato con il non aggancio alla Gelbison. Ecco, parlavamo anzi di società che hanno programmato, no, il campionato di Serie D per raggiungere determinati obiettivi, la Chiavese dichiaratamente per organizzazione, potenziale societario e anche storia, tradizione, blasone, è una di quelle società che puntava al salto diretto di categoria. E questo dà ancora più merito al risultato della Gelbison, è chiaro, no? Quindi secondo me già sono proiettati nella preparazione dei playoff che a questo punto rappresentano la chiave di accesso per, sì, per il raggiungimento per un gioco dei ripescaggi esatto, che fattibile, che possono portarli eventualmente il prossimo anno comunque in Lega Pro. Ed è chiaro che cercheranno di vincere tutte le partite da qui alla fine dell'anno per cercare di perseguire questo obiettivo. Hanno certamente la forza anche mentale ed economica in società per tentare di nuovo di ritornare in Lega Pro. È sempre una società che storicamente, no, balla fra la Serie D e la Lega Pro, quindi è una società anche abituata a questi salti di categorie, sì, in Lega Pro, e quindi è normale nel suo DNA che ci provi ogni anno. È il momento di parlare del Trapani, è il momento anche di parlare del Paternò. La partita in questione si è giocata al Comunale, pareggio finale 2-2. Tra due deluse o tra una delusa e una che certamente deve ritenersi soddisfatta della stagione? Parliamo del Paternò. Ma il Paternò credo che abbia fatto il campionato che doveva fare, un campionato tranquillo. È chiaro che avendo avuto quella striscia positiva di risultati, essendosi proiettato nei quartieri più alti della classifica, anche lì poi vi era più la piazza che spingeva per ottenere qualcosa in più, però credo che insomma sia l'allenatore che la società abbiano fatto un grosso lavoro a Paternò quest'anno, confermando la squadra nella categoria, ma aspettavo molto di più dal Trapani ad essere hanno pagato sincero. Probabilmente lo scotto di aver iniziato in chiaro, ritardo la stagione, è chiaro, e forse, troppi allenatori che si sono alternati. Sì. Questa cosa poi la paghi, Pierpaolo? Ovviamente si aspettavano secondo me qualcosa in più da Morgia. Lui era un po' fuori dal progetto di quella squadra, No, forse l'ho sentito anche distaccato. Sì, è anche quello che io ho percepito sempre chiaramente dall'esterno, la sensazione è che non ci fosse un grandissimo legame, feeling con un gruppo di giocatori, col gruppo era molto squadra. evidente proprio anche dalle dichiarazioni. Quindi questo poi alla fine è stato pagato, ma mi aspettavo sinceramente molto di più dal Trapani. Il Paternò credo che abbia fatto una stagione, non dico da incorniciare, ma un'ottima stagione. Un Trapani che a questo punto deve puntare tutto,
la prossima stagione, perché non può permettersi in quella piazza di continuare a vivacchiare. Sì, voglio dire, non è mai semplice, no? Perché poi tu ci metti sempre le idee, ci metti la volontà, però può capitare, la Cireale è un'altra piazza che cerca da tempo di fare questo, perlomeno nell'idea, Sì. no? Di cercare di fare questo salto, ma poi non riesce, non è semplice, come dicevamo all'inizio, passare dai dilettanti ai professionisti, è sempre un percorso molto accidentato, ci vogliono idee chiare, ci vogliono investimenti economici, ci vuole l'allenatore giusto, i giocatori giusti, un mix di tutte queste cose che poi ti possono portare alla vittoria. Anche perché la prossima stagione, chissà, ci potrebbe anche essere il Calcio Catania in Serie D, e lì le cose chiaramente poi vanno valutate, perché in un momento in cui devi fare degli investimenti, pensare di avere una corazzata quale potrebbe essere quella del Calcio Catania è un problema, come lo è stato quando c'era il Bari, quando c'è stato il Palermo. Esattamente, dico, è chiaro che queste sono realtà e piazze che quando si ritrovano a dover partire dilettanti mettono in crisi un po' il progetto di tutte le altre, perché sulla carta perlomeno come potenziale, come forza, come blasone, storia, non c'è torneo. Ecco. Assolutamente. E quindi nell'ottica della progettazione magari qualcuno potrebbe anche tirare i remi in barca, fare un campionato di transizione per come poi hanno fatto riprovarci l'anno qualche altra successivo. società. Il Giarre potrebbe tentare la salvezza diretta, attualmente è a 10 punti di distacco dal Troina, giocherà adesso una partita impegnativa in casa del Licata. Che cosa può succedere? Che diventerebbe a questo punto una salvezza inaspettata, ma a questo punto diventerebbe assolutamente meritata. È pericoloso quello che si può generare nella testa dei giocatori, che chiaramente avendo una mentalità ottimistica sperano di riuscire a evitare il play-out. Però il lavoro difficile da fare da un punto di vista mentale è quello anche di tenerli sulla corda qualora questa impresa non si realizzi, perché poi devi andare ad affrontare il play-out, quindi devi recuperare magari la delusione ottenuta e prepararti mentalmente ad affrontare una battaglia sportiva per riuscire a salvarti attraverso il play-out, quindi è una situazione un po' particolare. Il Rende Calcio giocherà contro l'FC Lamezia Terme, mentre appunto la squadra di Gaspare Cacciola giocherà una partita che sulla carta, guardando la classifica, non ha nulla da dire, però è anche vero che devi giocarla e fare i 3 punti. È chiaro, non sarà semplice, però ci devi provare con tutto te stesso, perché significherebbe evitare il play-out e ottenere, come dicevi appunto tu poc'anzi, una salvezza assolutamente insperata a inizio stagione. Poi quello che sarà del Giarre il prossimo anno, poi lo vedremo. Guardiamoci il servizio, la vittoria appunto del Giarre 5-1 contro il San Luca. Vincere e poi sintonizzarsi sugli altri campi. La zona salvezza è un rebus intricatissimo nel girone I di Serie D e coinvolge Rende, Giarre, Castrovillari e Troina. Nessuna di queste 4 compagini può ritenersi salva o spacciata, tutto dipenderà dai prossimi 180 minuti che decideranno le sorti salvezza. In questo caso il Giarre oggi è chiamato ad una vittoria che le darebbe respiro in vista dell'ultimo giro di giostra, quello in casa del Licata. Dallo stadio regionale giunga un cordiale saluto da Antonio Caroè per il racconto di Giarre San Luca, 37esima giornata. Dà il via, è iniziata Giarre San Luca, penultima giornata del campionato di Serie D girone I. Invece per il Giarre con Agudiak che viene attivato, pentacross, Arcidiacono si divora il gol clamoroso, l'errore di Biccio Arcidiacono. Agudiak si guarda intorno, la mette all'indietro su Sessa, il pallone in aria, Cocimano la fa passare, Cocimano dentro, Arcidiacono, è 1-0 per il Giarre. Adesso sì, la firma di Biccio Arcidiacono, arriva al 12esimo del primo tempo. Cocimano si inserisce ancora, Arcidiacono molto più veloce rispetto alla difesa del San Luca, vediamo se la tiene in gioco. Sì, lo fa con l'esterno, poi la finta ancora, Arcidiacono al cross, colpo di testa di Cocimano,
È 2-0 del Giarre, il raddoppio della formazione etnea. Arriva al minuto 22, Cocimano, gol e assist. Si fa vedere Bruzzaniti, la riceve il numero 11. Poi in qualche modo su Favasuli, dentro la girata e il gol del 2-1. Il traversone di Sessa, giri giusti per Agudiak, no, c'è Arcidiacono, la stoppa all'indietro, ancora su Agudiak, ma il Giarre spreca. Prova a distendersi il Giarre che accelera improvvisamente e fa male quando lo fa. Arcidiacono, il pallone rimane in gioco, Arcidiacono, salta l'avversario di netto, Arcidiacono mette dentro in qualche modo il portiere, poi l'acrobazia di Sessa, il salvataggio sulla linea della difesa del San Luca. Sarebbe stato un grande gol quello di Sessa. Carrozzino all'indietro sulla Rosa, il cross dentro, il colpo di testa di Agudiak. Cocimano, il cross dentro, il colpo di testa di Agudiak. La Rosa per Sessa, è partito forte il Giarre. Sessa 1 contro 1, salta l'avversario, ancora Sessa col destro, con l'esterno per Cocimano. Salvo Cocimano, la doppietta, quella del 3-1 del Giarre, che arriva dopo appena un minuto dall'inizio del secondo tempo. Occhio a Pelle, gran giocata per lui, il cross dentro, il colpo di testa, il miracolo di Giannini. Attenzione perché prosegue l'azione con Giampaolo. Crucitti, Pelle, pallone sul sinistro, Pelle, Giannini. L'alza in calcio d'angolo Flavio Giannini, ancora decisivo. Attenzione, Arcidiacono lancia Giannaula in area di rigore, Peppe Giannaula cade e calcio di rigore. E calcio di rigore e anche cartellino giallo per Berman. Al minuto 22 sembra proprio lui l'incaricato alla trasformazione. Momento topico del match qui al regionale. 22esimo che sta per scoccare Giannaula. Ecco il fischio, la rincorsa di Giannaula, frena, poi incrocia e il gol del 4-1. Il Giarre ancora in rete, la firma, quella della potenziale tranquillità, è di Peppe Giannaula. Cocimano, c'è l'occasione per chiudere definitivamente la sfida. Cocimano, tripletta di Salvo Cocimano, 5-1 del Giarre al 39esimo. Una giornata da ricordare per Salvo Cocimano. Ora non vorremmo sbagliare, ma dovrebbe essere la prima tripletta in carriera in Serie D. Ed eccolo, il triplice fischio al regionale. Il Giarre nella penultima giornata di campionato vince per 5-1 sul San Luca e tiene vive le speranze di una salvezza diretta. È tutto dal regionale. Il Giarre vince 5-1 contro il San Luca e come sempre alla prossima. Allora, intanto io per quello che riguarda la partita, bene, ormai abbiamo avuto un buon approccio, sapevamo dell'importanza della gara, sapevamo che per noi era fondamentale portare a casa i 3 punti, mentre quello che vorrei sottolineare è il fatto che questa squadra nel girone d'andata aveva perso alla penultima 4-1 in casa del San Luca e tutti ci davano quasi per retrocessi. Ci ritroviamo alla penultima di ritorno con la possibilità concreta di disputare o i play-out in casa o, qualora si riuscisse a fare il risultato a Licata, magari visto che il Troina ho già perso e abbiamo allungato, siamo a 10 punti dal Troina, magari puntare alla salvezza diretta. Perciò noi dobbiamo continuare a lavorare, non abbiamo fatto assolutamente niente per quello che riguarda l'obiettivo finale, però abbiamo fatto tanta strada perché abbiamo girato con 8 punti il girone d'andata, adesso siamo a 36, perciò abbiamo fatto sicuramente un grandissimo girone di ritorno. Allora, di solito parlo di squadra, parlo di gruppo, parlo di prestazione generale e come al solito devo fare complimenti a tutto il gruppo perché anche chi sta fuori sicuramente magari non la vive direttamente, però la vive in modo intenso, perciò complimento va al gruppo. Per quello che riguarda Limonelle possiamo sicuramente spendere una parola perché è un ragazzo secondo me di prospettiva, è un 2003, sta crescendo, ha una grande immagine di miglioramento e in questo momento per quello che è la sua collocazione in campo può giocare ovunque. Domenica scorsa a Biancavilla gli ho fatto fare il mediano davanti alla difesa assieme a Giuffrida, oggi gli ho fatto fare la mezzala,
a volte ha fatto il trequartista, sicuramente è un ragazzo di prospettiva, come tutti gli altri under che stanno crescendo, però lui in questo momento sicuramente ci sta dando una grossa mano. Siamo davvero felici di questa vittoria, sapevamo che non era facile contro un San Luca e una buona squadra, sapevamo pure che ovviamente una squadra salva non ha le stesse motivazioni di una squadra che si deve salvare, soprattutto in casa. Abbiamo cercato di fare, ovviamente cerchiamo di fare ogni partita più che possibile, perché è quello che ci permette ora come ora per arrivare a una salvezza diretta, cioè quando ci riusciamo, c'è quando non ci riusciamo. Adesso ci giocheremo tutto allegata. Sicuramente se non cambiavamo passo non eravamo a questo punto, stavamo parlando di altro, al massimo di fare play-out fuori casa. Per arrivare a questo punto ci siamo guardati in faccia e si doveva dare una svolta. Abbiamo tanti rimpianti sicuramente per un inizio di stagione abbastanza difficile. Abbiamo recuperato dopo, ma abbiamo lo stesso dei rimpianti. Si è salvata addirittura sul filo di lana la San Cataldese, proprio a tempo scaduto con un calcio di rigore, pareggiano in casa contro l'FC Lamezia Terme, e io credo che insomma siamo un po' tutti contenti, soprattutto per Giovanni Campanella che insomma si è buttato in questo salvataggio. Ed era veramente messa male la San Cataldese, ha fatto un miracolo. Non si deve dimenticare, diciamo, la posizione di classifica e oltre alla posizione di classifica l'umore dell'ambiente che era a terra, vicissitudini societarie, giocatori che andavano e venivano. Dico, è stato complicato riuscire a ottenere questa salvezza non soltanto per la posizione iniziale di classifica, ma anche per tutte le cose che mano a mano l'allenatore insieme alla società è riuscito a sistemare. L'allenatore giusto però in quel momento, no? Sappiamo le capacità di Campanella nel catalizzare anche i problemi della squadra addosso per alleggerire la pressione all'interno del gruppo. Giovanni Campanella è un allenatore di grandissima storia ed esperienza ed è un esempio per tutti noi, quindi mi fa piacere per lui e sono contento anche per la salvezza di una squadra siciliana. Poc'anzi parlavamo della Cavese, delusa del non salto in Lega Pro, ma anche alla Lamezia Terme non è che siano molto contenti dopo aver speso insomma una bella barca di soldi per il passaggio di categoria. Questa stagione a questo punto diventa assolutamente nulla. Il problema poi di quando spendi tanto e non ottieni è la stagione successiva, capire un pochino come riuscire a rimanere poi ritornare a fare insomma il più delle un volte campionato da vertice. Esatto, il più delle volte società di questo livello che investono tanto in una stagione e poi non riescono a ottenere l'obiettivo non hanno di nuovo quelle possibilità di investimento per la stagione dopo, quindi bisognerà capire, perché anche la Lamezia è una squadra che ha una tradizione, un blasone anche in Serie C2, allora Serie C2, in Lega Pro, e quindi è una piazza importante per la Serie D, è inevitabile che si pensi a lei come una società che voglia fare il salto di categoria ogni anno, ma non è possibile. Ma non è possibile perché ne sale soltanto una. Tra l'altro giocheranno il playoff contro il Città di Aciriale. Sarà una partita stuzzicante. Sì, sono due organici importanti, due società blasonate che hanno fatto una stagione importante, quindi se ne vedranno delle belle. Pronostico? 1x2? Non è possibile, devi darmi un risultato, dai. Da tifo chiaramente da siciliano per la Cireale. Per il Città di Aciriale. Guardiamoci dunque il servizio, la San Cataldese che pareggia 1-1 contro l'FC Lamezia Terme e festeggia la conferma nel campionato di Serie D per la prossima stagione. L'ultima trasferta della regular season giallo-blu si conclude con un pareggio che sa di beffa, giunto al 92esimo sul calcio di rigore. Al Valentino Mazzola di San Cataldo, gara vivace giocata con buoni ritmi nonostante il forte caldo. Al 10° minuto, prima importante occasione per i padroni di casa.
Tuccio porta indisturbato il pallone per tutto il campo. Tocco in profondità per Balistrieri che si allunga troppo il pallone e subisce la pronta uscita di Lai. Il Lamezia non sta a guardare. Servito da Magnavita, Abercon tenta di sorprendere Valenti, ma la palla finisce alta. Ancora pericolosi Verde Amaranto con Tuccio che mette un pallone splendido per Balistrieri che di testa si divora il gol del vantaggio locale. Il capitano Ciccio Corap in profondità per Abercon che addomestica il pallone davanti. Il destro di Abercon da posizione defilata non c'entra di poco la porta. Al 33esimo buono spunto personale di Magnavita, la sua conclusione però murata dalla difesa sicula. L'occasione migliore per il Lamezia Terme è firmata da Bollino al 38esimo con il meglio del proprio repertorio, un sinistro a giro sul secondo palo che trova una splendida risposta di Valenti. Pericolosissimi ancora i giallo-blu con il tiro di Abercon che chiama il portiere locale a un grande intervento. Al 18esimo della ripresa arriva il gol del Lamezia Terme. Valentin Abercon si fa trovare nel posto giusto al momento giusto e col piattone sinistro mette la palla in rete su corner di Bollino spizzato da Terranova. Il bomber giallo-blu, dopo esserci andato molte volte vicino nella prima frazione, trova il gol che porta in vantaggio i lametini. La San Cataldese non sta a guardare e Lai deve superarsi su un colpo di testa ravvicinato. Al 23esimo Rusescu, direttamente su calcio di punizione, impegna severamente Valenti. Alla mezz'ora, formazione di casa vicinissima al pareggio. Il colpo di testa di Tucci scavalca Lai, ma il palo salva il risultato. Balistrieri di testa riesce nella difficile impresa di non centrare la porta. Rusescu serve in profondità Umbaca, il quale si invola in solitaria ed entra in area di rigore. Tenta il dribbling, ma finisce a terra. Secondo il direttore di gara non c'è nessun contatto. Al 92esimo il direttore di gara assegna un calcio di rigore alla San Cataldese per questa uscita di Lai su Chess. Dal dischetto Balistrieri si fa perdonare gli errori precedenti e segna il pareggio dei siciliani, che con questo punto festeggiano di fronte al loro pubblico la matematica permanenza in Serie D. Il Lamezia consolida il quarto posto, che significa semifinale playoff in terra sicula contro la Cireale. È il momento di parlare della Gelbison. Da dove partiamo? Dal fatto che loro non erano assolutamente i candidati alla vittoria finale e lo hanno smentito, dal fatto che questa società dicono che non sia pronta per la Lega Pro e invece io credo che sono prontissimi per la Lega Pro. Certo, il centro non è grossissimo, il centro abitato in sé per sé non hanno tantissimi abitanti, però è anche vero che l'entusiasmo di tutto il comprensorio fa sì che diventa un punto di riferimento proprio di tutta la zona lucana e questa sicuramente è la più grossa vittoria per il calcio. Assolutamente, una zona peraltro diciamo dimenticata, no? Quindi è un bel messaggio ed è una bella occasione. Come dicevi tu, non soltanto per la Gelbison, per tutto il comprensorio, quello di riuscire a consolidarsi in quella categoria che è comunque una categoria professionistica e se si lavora in un certo modo, se si progetta in un certo modo, se non si dimentica anche la possibilità che si può dare ad un settore giovanile importante di mettersi, ai tanti ragazzi del comprensorio di mettersi in vetrina, se non si dimenticano queste premesse e non si vuole ottenere tutto e subito, è una realtà che potrebbe, proprio perché è un piccolo centro, fare bene in Lega Pro. Tra l'altro a questo punto aspettiamo tutti la conferma di Esposito, no? Cioè dopo aver vinto con grande merito il campionato, dimostrando di avere le doti anche per gestire nomi importanti, seppur nella Serie D, a questo punto la società non può pensare di cambiare anche quello che è un po' il percorso di crescita. Questo non è mai detto nel calcio, però dalla scelta del prossimo allenatore o dalla riconferma dell'attuale o dal fatto che lo vorranno cambiare per prendere chissà magari un nome altisonante, si capirà che tipo di filosofia assumerà la società per affrontare la prossima Lega Pro. Solo dalla scelta dell'allenatore già si capiranno tante cose. E guardiamoci adesso il servizio proprio dei tifosi che sono diventati veramente nelle ultime settimane il 12° uomo in campo. Guardiamoci questo servizio perché poi dopo sentiremo anche successivamente il momento più importante, il momento della vittoria finale da parte dei protagonisti.
Dopo il triplice fischio esplosa la piazza Vittorio Emanuele di Vallo della Lucania, che già dalle prime ore del pomeriggio aspettava con trepidante attesa la vittoria al fischio finale. Una città intera e, come detto più volte, un intero comprensorio tinto di rosso-blu ha cantato a squarciagola sulle note di Bambola, il brano neomelodico che ha accompagnato i rossoblù dopo ogni vittoria in campionato. Una festa e le sue testimonianze che resteranno per sempre nella storia di tutto il Cilento. Forza Gelbison, per noi è la nostra Serie A, forza Gelbison sempre! Forza Gelbison, ringraziamo il dottore Maurizio Puglisi! Forza Gelbison! Ringraziamo il nostro presidente, grazie presidente, grazie! Forza Gelbison! Finalmente ci siamo, un sogno di anni, forza Gelbison! Sicuramente non l'avrei immaginato, è una gioia immensa per la città e colgo l'occasione per ringraziare tutta la società, in primis il presidente Maurizio Puglisi con la vicepresidente Vincenza De Luca e naturalmente i complimenti va a tutto lo staff, all'allenatore, ai calciatori che hanno dato l'anima e questo veramente è un momento bellissimo per la città di Vallo. Complimenti a tutti e domenica siamo tutti allo stadio per festeggiare insieme a loro. Questa è la storia veramente di questo paese, siamo tutti orgogliosi, ma non solo di questo paese, dell'intero Cilento. Speriamo adesso di rimbocchiamoci una e festeggiamo con l'arrivo di questi nostri ragazzi che sono veramente degli eroi. Siamo nella storia ragazzi, siamo nella storia. Mi posso permettere, ci ha aiutato anche la città d'origine sua domenica scorsa. Sì, ragazzi, un ringraziamento lo devo fare al Sant'Agata, dove io ho militato con loro, però questo paese mi ha ospitato e quindi sono orgogliosissimo di questo Vallo della Lucania, di questa Gelbison. Forza Gelbison e un grazie anche al Sant'Agata. Sono il papà di Alessio Faele, complimenti ragazzi, siete spettacolari, siete fortissimi, sì, forza Gelbison, sì, sì! Tifo importante, tifo che può diventare zoccolo duro per la prossima stagione. Dico bene, sì, Pierpaolo? Sì, se chiaramente non si scordano di questo miracolo e non si abituano e non ritengono che la Lega Pro poi il prossimo anno sarà una cosa scontata, ma anche nelle sconfitte ce ne saranno, presumibilmente anche tante. In Lega Pro sarà una lotta a mantenere la certamente categoria il prossimo anno e se loro staranno vicino alla squadra, soprattutto nei momenti difficili, potranno, se invece incominceranno a distaccarsene perché magari non arriva qualche vittoria, allora diventerà complicato. Guardiamoci il servizio con le interviste a caldo dopo la bella vittoria a Troina da parte della Gelbison che raggiunge il campionato di Lega Pro. È una gioia grandissima, la dedichiamo davvero a tutti. Io chiaramente la mia dedica particolare la faccio a mia moglie, ai miei bimbi e ai miei genitori e a tutti i miei familiari davvero. Sì, è veramente una stagione straordinaria, straordinaria. Secondo me non ce ne rendiamo conto ancora di quello che abbiamo fatto. Veramente un grazie a tutti, un grazie immenso a tutti, il grazie più immenso di tutti al Presidente. Oggi era fondamentale vincere, abbiamo chiuso un campionato strepitoso. E siamo contenti perché abbiamo visto la gente a Vallo esplodere. Ancora lì, Sono ancora lì e noi li aspetteremo. È solo iniziato. Assolutamente, quando rientreremo festeggeremo insieme a loro. È qualcosa di storico, qualcosa di indimenticabile, che vuoi o non vuoi fa parte della Gelbison adesso in questo momento, è rosso-blu. E quindi, come dicevamo ai mondiali e agli europei, il cielo si è tinto di rosso-blu, quindi ci siamo. Oh, sì, un percorso bellissimo, bellissimo, pensando da dove siamo partiti. Io non l'avrei nemmeno sognato nel sogno più bello, vincere un campionato con questa maglia, un'emozione che io ancora non riesco a realizzare, sono veramente troppo emozionato, sono contento.
in Serie C! Tutti contenti, tutti felici, la Gelbison che raggiunge la Lega Pro. Adesso domenica ci saranno questi scontri che potranno determinare finalmente la classifica finale. Invece per quanto riguarda la zona play-out, dentro c'è il Troina, dentro c'è il Castrovillari, Rende Calcio e c'è questo Giarre. Vedremo come andrà a finire. Non facciamo nessun pronostico, Pierpaolo insomma è dell'idea che le partite si giocano. Tifiamo ovviamente per le squadre siciliane, così come poc'anzi ho detto che spero che la Cireali nel play-off riesca ad avere la meglio, lo stesso dicasi per il Giarre dell'amico Gaspare Cacciolo. Concludiamo e passiamo ai saluti, però prima dobbiamo parlare di Pierpaolo Alderisi. Quest'anno è stata per te una stagione un po' sfortunata, no? Eri stato delegato come allenatore della selezione allievi per il torneo delle regioni, che anche quest'anno per il terzo anno consecutivo non si è disputato, lasciando un po' a metà anche il lavoro che avevi già iniziato. Sì, che parzialmente insieme al gruppo di lavoro che gestisco era anche finito. Avevamo costruito, diciamo, dopo un grandissimo lavoro di visionature, gare, insomma, di analisi, un buon gruppo, eravamo pronti. C'è del materiale? Diciamo che nei 2000... Perché tu, insomma, ne hai visti tanti. Nei 2006 c'è qualcosina in più, nel 2005 come annata è un pochino, diciamo, un po' più carente qui sul territorio. È la famosa categoria che ha sofferto il Covid. Magari più delle altre, quindi si è riflesso, anche se andando a spulciare anche campi lontani da qui siamo riusciti a trovare anche nel 2005 di ottimo livello. Poi purtroppo il trofeo Bolzano non si è disputato, ma resta, diciamo, una base importante anche per il lavoro del prossimo anno. Tenterai di rimanere in federazione oppure insomma qualche richiesta la potresti prendere in considerazione per una stagione agonistica un po' più impegnativa? Ma, sono sempre aperto, diciamo, ad ascoltare se ci sono delle proposte interessanti. Dico, è chiaro che ho ricevuto già fiducia da parte del comitato regionale per proseguire questo lavoro in rappresentativa. È chiaro che ancora è prematuro prendere impegni da entrambe le parti, quindi vediamo un po', se dovesse arrivare qualche proposta interessante verrebbe da parte del sottoscritto presa in considerazione. Mi piace pensare che ci possa essere la possibilità di far calcio in un determinato modo ed è chiaro, avendo, diciamo, poi alla fine accumulato anche tanti anni di esperienza, che mi aspetto qualcosa di gradevole, di stimolante. E di costruttivo anche. E di costruttivo. Perché costruire, insomma, un progetto che possa partire anche dalla promozione è anche spesso e volentieri un po' più stuzzicante rispetto a qualche momento legato al campionato di eccellenza che potrebbe dare magari soltanto un'effimera soddisfazione. Ma almeno dal mio punto di vista, dico, non è mai stato un discorso di categorie, semplicemente siccome mi ritengo una persona seria, poi le competenze e le capacità che posso avere o non avere le devono giudicare gli altri, non certo io, però mi piace, insomma, che ci sia dietro, al di là della categoria, un progetto, un'impalcatura, ecco, una struttura di progetto seria, e che poi sembra una frase fatta, ma ti assicuro che per il sottoscritto non è così. È vero, è vero. Allora, che dirti, un in bocca al lupo per quello che potrà avvenire la prossima stagione. Ti aspettiamo ai Penalty Awards, che è un appuntamento importante dove il calcio dilettantistico ha la sua doverosa e giusta passerella, e vedremo poi cosa succederà per la stagione 2022-2023. Io ti ringrazio di avermi invitato, vengo sempre con grande piacere e ci vedremo ai Penalty Awards. Bene, noi ci fermiamo qui, vi diamo appuntamento a domani, come al solito alle ore 13 sul canale 15 del digitale terrestre di Telerente 7 Gold. Tra l'altro domani parleremo del campionato di eccellenza e anche del campionato di promozione, e sarà con noi mister Gaetano Mirto, allenatore della Leonfortese. Appuntamento a domani.